Eravamo quattro scemi a un bar, che contavamo i bar a Zelletta, stavamo insieme tutta una giornata, ne dicevamo solo strunzate. E' simpatico il bar degli amici e ancora una volta coglio l'occasione per ringraziare la Seicicetta. Seicicetta, ma tu a me non mi hai saputo mai dire di no. Gigi D'Angelo. Sono io, sono io. Gigi D'Angelo, Chantal. Bello. Ma Roma io sono un vostro fan. Sì. Madonna mia. Madonna mia. Amico non mi saluti, amico. Come no? Amico, amico non mi saluti. Come no? Madonna è bravo. Amico, provoca per fare un figlio a queste cantine. Come dobbiamo fare? Ma sono tutti i tuoi questi ricci? Tutti i miei. Tutti i miei. Tutti i miei. Tutti i neri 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 neri. Complimenti. Grazie. Complimenti. Grazie. Grazie. Veramente sei stato accettato. Di nuovo. Grazie. Grazie. Complimenti. Ciao. Grazie. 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 Allora facciamo il 3-7 con il morso. Perché Gennaro non aveva tutto venito. La moglie non mi fa scena, raga. Vabbè, lei va fuorici dai casi tu. Il cavo un uomo ci sa che c'è un uomo veramente dalla casa. E' senza offenza su un giro. Hai ragione, hai ragione. Ti ricordi che avevo la casa tua? Oh, ma ci vanno qui. Che facciate, moglie? Che facciate, moglie? Beh, lei voleva usare un caffè. Che facciate sul cielo? Ma a me può bere. Sì. E io non ti neanche che una volta sono una battuta. Una volta. Tu metti il bucciano, è una cosa che fai spesso. Spacchi, eh? Ok, vai. 3-7 con il morto. Misha! Misha mia! Amore! Vieni qua amicetta, portami una bella cosa forte, eh? Eh, ecco. Brava. Il bucciettino. Brava amicetta mia. Grazie. 4-5. La portate qua. Ecco. Cucciolotto. Cucciolo, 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 cucciolo. Cucciolo, cucciolo. Cucciolo, che vuoi? Ma che hai portato? Tu sai che questo non mi piace? Porta una cosa. E vai. E vai. Mi piace qua. Coppe. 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 Tieni tesoro. Cucciolo. E vai, vai. Se no, chi vuoi? Ma che hai portato questo? Vai, vai. Piccolina, piccolina, piccolina. Ehi. Ma non ti viene proprio il genere. Stai portando tutte cose che non mi piacciono. Porta una bella cosa forte, forte. Tornare, bastu. Spacchi. Guardia. Ecco. Oh, caro, questo è quello dolce che ti piace a te. Oh, no, no. Andiamo qui. Questo è quello dolce che mi piace a me. Vai, ancora caldo. Vai. Il dolce che mi piace a me è bellissimo. Ma che stai facendo? Ehi, gattina miau miau. Ehi, bella, gattina miau miau. Fai tanto guappa come hanno tu. Fai fragolina, gattina, micina. Ma vatti, no. Ma faccio piacere. Eh sì. Io la chiamo così, gattina, micina, cioccolatina. Io la chiamo così. Perché non so neanche come si chiama. Ah, che bella soddisfazione. Ah, questa c'è pure Nudaia. Caro Nudaia, so il capo. Ma che non è ad avere rocafoli? Che si la regge rocafoli. Bello, bello. Grande, veramente. Un momento di grande gioia. E per avere tanta gioia, vieni qua, vieni qua. Per avere tanta gioia che si debba fare? Per ridere. E come si face per ridere? Le pillole. Sarcapunce, mandaci le pillole un po' a fone, va? Guardate, ma due pillole. Ma da che nasce? Su Sarcapuncello. La figlia di Sarcapuncello. Ciao papà. Cresimo, cresimo, comunione. Non c'entra così se pare vogliono fare una festa. Senti, ma possono chiamare i cantanti, i musicisti? Possono chiamare tutti quanti, ma soprattutto sai chi debba lo chiamare? Che sta proprio esclusivo qua. A chi? Al nostro grande bingo della canzone italiana, Montiale. Ma che dico Montiale? Ma che dico italiana? Dico proprio da... E qua? Gigi D'Angelo. Gigi D'Angelo. Grazie Silvone. Grazie Capone. Che ancora una volta, ancora una volta avete dato il permesso al vostro Gigi D'Angelo di essere qui nel vostro pubblico e soprattutto vicino al mio unico grande amore. Gigi D'Angelo. Gigi D'Angelo.